e quell'altro la copia questo sposa la moto a mano quell'altro lo copia vai figaro questo è appena caduto eh questo è caduto l'altro ieri figaro che è il gruppo questi anche e noi dovevamo andare subito certo fatta tutta con loro che passano pure non si può più sergio che c'è vai di là si è ne sono cadute altre tre o quattro anche la e di là dove doveva andare subito e oggi è così si ma il vito con la sita un metro cazzo ma l'ha girato figaro ma le querce ogni tanto lo fanno quel lavoro qua figaro è cent'anni di più di pianta pure o qui escono stesse quell'altra sotto che c'è rimasta che non c'entrava un cazzo però qua la ributta tu pensa che forza che ha non c'entrava un po'